C'è come uno scandalo in tutto questo canto e c'è che io sono solo e metto tra me e voi questo stesso canto che mi oscura. Un canto che si popola di una follia, follia di amore, non tanto il racconto di una storia d'amore quanto l'amore lotta contro ogni forma di storia. C'è un'ossessione nell'innamorato. Sapere che la persona amata potrebbe raccontare l'amore come storia e lo farebbe con le parole dell'altro, quindi dell'altro mondo per essere capito, per essere ascoltata, per farne una meravigliosa recensione, oppure una livida perfidia vendicativa. Ecco, io non racconto né per meraviglia né per la perfidia, io non rappresento la chiacchiera borghese alla quale si è arreso ogni cantare. E canto quanto non è possibile dire, ciò che non è e ciò che non è è solo ciò che non è represso. La passione dell'amore che quando appare esclude ogni parlare, persino dell'amore come storia, come aneddoto, racconto. Io canto della cosa che passando tra le classi sociali là dove trafisse, escluse le classi. E questa sarà canzone quando racconterai con meraviglia e con perfidia che anch'io cantai.